Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Allo stadio Rigamonti va in scena una sfida tra due primi della classe, in ascesa e con obiettivi comuni, anche se non dichiarati. Chi riesce a portare a casa i 3 punti potrà dare una sferzata decisiva a questo punto del campionato. Calori sfida il suo passato cercando l'11° risultato utile consecutivo, ma dovrà fare a meno di Accardi, Buder e Mandorlini. Recuperato all'ultimo Jonatas. Dal canto, invece, senza Milanetto squalificato, conterà sull'esperienza e i numeri di Italiano e Bentivoglio. In porta si rivede Perin al posto dell'indisponibile Pellizzoli. Arbitra il match Candussio di Cervignano. Dopo solo appena 3 minuti, le rondinelle passano in vantaggio grazie a questa pregevole rete di Al Calduri, su un assist magnifico di Jonatas. Periodo straordinario del giocatore belga di origine marocchina, che mette a sedere con una finta legati e approfitta della debolezza generale della difesa pedovana, insaccando alla destra di Perin. 6° gol stagionale per lui. Il Padova non ci sta e dopo solo 4 minuti pareggia i conti grazie ad una rete di Martinarini, provocata dall'ottimo inserimento di Cuffa. Stupendo il cross dalla destra a tagliare il Bentivoglio per l'inserimento del centrocampista argentino, che rovina l'imbattibilità del portiere Accari dopo ben 907 minuti. Il Brescia in bambola e nell'azione seguente Arcari compie una proezza fantastica su un tiro sotto misura di Bovo. Rivediamo nel replay il destro dell'ex centrocampista del Bari e la parata non facile di Arcari, bravo a evitare il tapping vincente di Cuffa. Il Padova continua ad attaccare e trova il raddoppio al 10° minuto grazie a questo perfetto stacco di testa di Trevisano. 4° gol stagionale per i difensori padovani che sfruttano con questo terzo tempo la magnifica punizione dalla destra di Renzetti. Rivediamo nel replay il perfetto stacco di testa del difensore e Arcari battuto per la seconda volta nella partita. La squadra di Dal Canto non si accontenta e Italiano cerca il terzo gol con questa gran botta a distanza, ma il tiro finisce fuori. Il Brescia prova a rialzarsi e lo fa col solito del Calduri, sinistro di prima intenzione che sorvola la traversa. Magnifica prodezza balistica del fantasista del Brescia, classe 1990, alla caccia della sua doppietta personale. Subito dopo Piovaccari prova a imitare il compagno di squadra con una magnifica rovesciata, ma la conclusione è imprecisa e si spegne sul fondo. Si ricomincia con i sassi effettivi in campo ed è Brescia dopo solo 3 minuti a rendersi pericoloso con Piovaccari che sotto misura di testa non trova lo specchio della porta, mandando incredibilmente la sfera alta. Le rondinelle continuano ad attaccare a testa bassa, Zambelli dalla destra serve Jonatas il cui colpo di testa è troppo debole per impensierire l'estremo difensore veneto. Al 72° Martinarini cerca di riscattarsi l'autogol con questo boy dalla distanza. Poco dopo Jonatas irrompe in aria su questa punizione di Al Calduri, ma il colpo di testa del brasiliano è impreciso e si spegne sul fondo. Nulla di fatto per il giovane attaccante. Al 41° Calori toglie un difensore Martinarini e manda in campo Cordova. È proprio Cordova che pennella un pallone delizioso per Jonatas, il cui colpo di testa è impreciso e finisce lontano da Perin. Jonathan Ho quest'oggi per ex attaccante del Cruzeiro, lontano parente del giocatore visto negli ultimi incontri. Allo scadere Calori tenta tutto per tutto, togliendo l'altro difensore da Prelà e mandando al suo posto Foti. Ma l'ultima azione del match è dalla squadra veneta. Caccia parte in contropiede, davanti a sé è una prateria con Marcolini liberissimo sulla destra, ma l'attaccante ex Lecce tarda a servirlo e vanifica tutto. Ma non c'è più tempo. Dopo 10 risultati utili consecutivi, il Brescia si arrende e cade sotto i colpi di un grandissimo Padova. Calori subisce la sua prima sconfitta da quando è arrivata a Brescia, proprio contro la sua ex squadra.